Amici, amici, amici e amiche, amiche, amiche di Facebook ben ritrovati a un'altra bellissima videotetica in programma però prima di proseguire con la prossima richiesta in programma voglio dire sempre che il mio programma resta rigorosamente in un diretta e che poi lo mando anche in replica su YouTube e poi che le richieste vanno fatte da lunedì al venerdì dalle 9 alle 17 in posto e poi che non mi dovete richiedere sempre le stesse canzoni che già sono state fatte e poi oggi andiamo a fare anche gli auguri di compleanno e andiamo a fare gli auguri a Fabio Gotti, a Federica Naviglio, a Federica Fesce, a Lucia Fusco, a Matteo Lorenzo Faggete poi andiamo pure a fare gli auguri a Alessandro Valenti, a Alessandro Valenti, a Alessio Mafia, a Fredo Abbate, Elena Roo, a Francesco Valenziano, Marco Cunicugnolo e l'amica Marzia Bruno ok? e adesso andiamo subito con la prossima richiesta in programma e andiamo a raccomandare l'amico Toti Incardona che dedica a sua madre una bellissima canzone di Albano che l'ha cantato a Sanremo il cui attitolo è Amanda è libera la vergia è fatta con la base musicale è l'aria di vita della periferia amando e libera amando e libera fina di fantasia sembra più piccola degli anni che le ha comando una piccola intendo una frase a metà oltre che sognano giorni di libertà una speranza a me sembra un'eternità branco di uomini gritti di infamità come se soide che Amanda non fa 62 aveva aveva l'ha aveva gomma un'eternità comamè che un'eternità aveva l'ha l'ha mentre faccio sorgono La guerra di un ruolo è il cuore dell'amore e il cuore dell'amore è la guerra di un ruolo. Il cuore dell'amore è il cuore dell'amore è il cuore dell'amore. Lungo l'asporto che è nero di povertà, non si divene che viene di ossanità, ciò che mi incide che le tassioni ti dà. Amante di meia, dentro la lacrima, se vanno la giù è la sua gentilità. Amante di meia, con l'ombra della vita, dentro la macchina, ciò che mi incide che le tassioni ti dà. Amante immobile, sembra a sorridere, a chi si ferma lì, chiedendo sì perché. Amante è un angelo che amava vivere, amante è un angelo che un volo a metà. Amante immobile, sembra a metà. Amante immobile, sembra a metà. Amante immobile, sembra a metà. Ora vi saluto e vi rimando alla mia prossima videotedica. video dedica, ok? Ciao!